E ora veniamo passando davanti a noi l'antico costume di classico, con il cappello spagnolo e il classico di serenito di ormai, bellissimo l'appinamento del cototella e il colpesso. Ancora costume di cuglieri, ancora costume di squarti azzurri, vediamo ancora il classico costume nero di veduto e chiude ancora il costume di attrazione. Allora, molto belli ancora anche l'antico costume con gli squarti l'occhi.